stavano sedute lì, una accanto all'altra, come fossero tra i banchi di scuola a raccontarsi segreti, con l'espressione furba di chi l'ha combinata grossa. Flavia Pennetta e Roberta Vinci, scolare e impertinenti, si sono prese gioco dell'America. L'hanno interrogata di dritto e di rovescio, a rete, da fondo campo, per scoprire che non aveva la più pallida idea di dove fosse la Puglia. Tanto peggio per lei, che nella notte tra venerdì e sabato ha dovuto sfogliare gli atlanti per prendere atto che tra Brindisi e Taranto, dall'altra parte del globo, esiste una piccola coast to coast che, percorsa infinite volte, può portare fino a New York e trafiggerla. Quando sabato pomeriggio le porte dell'Arthur Ashe Stadium si sono aperte, ad entrare in campo sono state due storie che viaggiano parallelamente da oltre 20 anni. A raccontarlo è stata proprio Flavia dopo la vittoria. Con un inglese fluente e un sorriso internazionale ha spiegato al mondo intero che quella partita, di cui gli americani avevano potuto apprezzare il solo finale, in realtà era iniziata quando erano due bambine piccole con sogni grandi. We can write a book about our life. Sulla loro storia ci sarebbe da scrivere un libro, dice lei, e a noi piacerebbe leggerlo. Ci piacerebbe, cioè, scoprire quelle vite di cui prendiamo i trionfi e ignoriamo il resto e ripercorrere questi 25 anni in cui hanno iniziato rappresentando la Puglia in Italia e finito per rappresentare l'Italia nel mondo. Qualche volta rivali, più spesso amiche, compagne di un'avventura che le ha trapiantate a Roma ragazzine, stessa stanza, stesse speranze. Nel 99 il trionfo a Parigi nel doppio junior de Roland Garros, che non erano ancora diciottenni, poi la separazione tennistica e i ricongiungimenti in Federation Cup, 4, quelle conquistate insieme tra il 2006 e il 2013, ciascuna con la sua personalità. Flavia, carattere ribelle, prima italiana di sempre ad entrare nella top 10 mondiale, che deve fare i conti con gli infortuni, ma anche con il cuore, con quell'amore infranto brutalmente da Carlos Moya che la ridusse pelle e ossa prima di farne una donna e una tennista nuova. Roberta, timidamente spiritosa, che vince tutti e quattro gli slam in coppia con la Errani e dimentica di credere che vale doppio anche da sola. Entrambe, in modo diverso, hanno conquistato l'America. Davide contro Golia, basterebbe quest'immagine a sintetizzare l'impresa. Ma loro ci hanno messo di più. Allieve impertinenti hanno spiegato alla maestra che esiste un tennis giocato fatto di palle e di colpi gentili, che va a prendersi in efficacia ciò che non può garantirsi in potenza. E che quel tennis può mandare a gambe all'aria la sua stessa storia, salvo poi chiederle scusa. Today is my day, sorry guys. Non se la prendano quindi Williams e Halep, se per un po' non si parlerà di loro, e ci perdoni anche Flavia se nel giorno del suo trionfo più grande continuiamo a legarla a Roberta. Ci sarà tempo, ora che ha deciso di appendere la racchetta al chiodo, per goderne individualmente. Ma la verità è che noi sabato abbiamo fatto il tifo per entrambe e ci siamo commossi per quell'abbraccio lungo e denso di sacrifici, vittorie, sconfitte, Flavia e Roberta, una avvinghiata all'altra, una volta ancora, forse l'ultima, dritto e rovescio di una medaglia sola.